Ecco la committiva Pesta dell'Irene Arriviamo al Piazza Ma comunque ci sono anch'io eh Paolo Tipo il credito Allora tizzi c'è anche il fratello del Piazza E guarda occhio chiaro, guarda non male Ma dove stanno andando i ragazzi? Ma come and out! E' quella che c'è anche il mondo Che c'è anche il mondo Che c'è anche il mondo Grazie a tutti! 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 So, Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!